Buonanotte Hanno scelto per noi i colori del cielo e della morte Sono passati cento anni E li ringraziamo ancora Per aver portato l'internazionale pubblicano E' la sera del 9 marzo Per aver portato l'interno del 1908 E' un po' più di volante Oggi siamo io Sì da domani Per come diviniamo Presso il ristorante E' un orologio E' un po' più di volante E' un po' più di volante Mirazzura Grandi Sono passati cento anni Da buonasera Cento anni di passione Di bellezza Cento anni di attese Di fantasia Cento anni di sfide Di vittoria E di orgoglio Di tantissimo orgoglio Questa E' la notte della memoria E' la notte del futuro Del tiro che unisce i campioni di ieri Di oggi e di domani E' la notte che sognavano Dove contavano il marzo E che noi regaliamo A nostra famiglia E' la notte di tutti gli interisti Piccoli e grandi Piccoli e lontani Per cento di questi giorni Per cento di queste emozioni Per sempre Sono Inter Grande Curi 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 Infinito amore Eterna Squadra Mia E' la notte di Grazie. Grazie.